succede mentre va in onda un festival. Allora, sei tremendo, va. sì, vieni qua. Allora, Sì. Mario Trevi, dunque io prendo un giornale del festival di cui parliamo, che però si chiamava Giugno Napoletano. Giugno giusto? Canoro della canzone. Giugno Canoro della canzone. Allora, avevamo in copertina Mamie Van Doren, una delle rivali di Marilyn allora, praticamente, e poi, eccolo qua, e poi aprendo il giornale uno legge. Dunque eccolo qua, la maggior rivelazione del giugno è stato probabilmente Mario Trevi, che nella foto si sottopone al trucco. Eccolo qua, Mario Trevi, questo, vedi? Lo dice. Per te praticamente quel festival è stato Ma io sono stato un cantante, diciamo, in quell'epoca molto fortunato, nel senso che ero il più giovane di questi grandi mostri, come dice la storia. Sì. E io lavoravo in un negozio di tessuti a Napoli, in un quartiere del Mercato. A un certo momento mi chiama un signore e mi dice: ma io sento che lei canta molto bene, perché non facciamo un provino? E nacque questo provino, feci il disco e automaticamente mi portarono al Festival di Napoli e c'era il signor Mintangian, che era il presidente dell'Adorium all'epoca, che non poteva farmi partecipare perché ero minorenne, perché allora c'era il bando che diceva se non eri maggiorenne non potevi partecipare. Certo. E io non avevo ancora i 21 l'età per anni. poter, perché avevi 15 o 16 anni avevi? No, avevo 17 anni, 17 anni. 18 anni, insomma, perché io ho Ma scusa, ma io domanda, tu non hai partecipato prima ancora a qualche nel piedigrotta, 60, poi eccetera? Io ho debuttato nella piedigrotta con Giacomo E Rondinelli. quanti anni avevi? E dunque, 15, nel 56, solo nel 41, 15 anni. 15 sì, anni, esatto. 15 anni avevi. Esatto. Quindi vedi che mi ricordavo io, perché il tuo primo successo non è stato la Festival di Napoli, era Una canzone che si chiamava Sì ce la Sammo. Sì, ce la Sammo. E io mi ricordo, Mario Trevi era questo. Poi dopo ovviamente questo Festival di Napoli arrivò, ti lanciò alla grande, perché questa canzone che canterai fra poco, Mare Verde, fu veramente La cantammo io e Milva, un trionfo. Tu e Milva. E lei veniva dal Festival di Sanremo, dove vinse poi il terzo premio con il Marco Cassetto. Era vero che avevano messo la bomba lì nel teatro mediterraneo? Negli ultimi festival? No, proprio quell'anno lì. No, nel 70. Nel no? 70, Nel prima 70. non c'era stato niente, No, però abbiamo qui c'è scritto che c'era una minaccia. Abbiamo fatto dei festival veramente importanti, però nel 70 è successo che si è messo in giro questa voce e la televisione, avendo paura, ha portato via tutto e siamo rimasti lì Ma a guardare. come mai secondo te questa cosa? Adesso il discorso diventa serio e lo faccio un attimino con te seriamente, anche perché Mirna è qui vicino, ci può sentire. Cioè, voglio dire, ci sarebbe una bella idea di poter fare questo Festival di Napoli, no? Riprenderlo, perché è giusto che ci sia, secondo me, questo Festival di Napoli. Ma perché davvero ogni volta che uno lancia una mezza idea, poi ci sono 1000 problemi che lo impediscono? Secondo te quali sono i reali problemi di questo festival? Secondo me il problema del festival è penso io, e secondo il mio avviso, deve nascere da Milano, perché a Napoli ci sono delle difficoltà, nel senso che se tu non inviti un cantante ci sono delle proteste poi da fuori. E beh, ma questo arriva sempre su tutti i festival, non tutti i cantanti possono partecipare. Secondo me dovresti essere tu. Magari fosse, magari. Bisognerà dirlo a Paolo Martini. Sentiamo se siamo d'accordo. Tu sei quello che sta tirando fuori tante belle cose della nostra Napoli. Senti, adesso invece tiriamo fuori una delle canzoni più belle mai uscite dai festival di Napoli, che è tua, e si chiama Mare Verde. Mario Trevi. Grazie. Non è campagna e mare, mare verde, non vuol vedere banale, scogliere fuori, campana si verde, sotto cielo d'estate, e questo mare verde senza piedi, sogno da vita mia, giocaranno alle gentili, tu cammino con me, l'ombra te resta me, ti spoglio solo. Tra manne passione
stregno stimato e un mare verde c'è un campeggia verde abbracciata così lo posca dorme canta una sorgente si scono terreno sotto una montagna ma sbagliando vovente una paloma calua manne passione da stregno stimmano e un mare verde c'è un canteggio verde abbracciata così e c'è per dire sto mare verde Mario Trevi, Mare Verde. Grazie. Beh, bellissima, Troppo devo dire, gentile. è una canzone che mi è piaciuta straordinaria. È vero che è una delle più grandi.